Grazie, grazie! Dov'è Matteo? Matteo Bensi? Adesso faccio... Un po' il mio dramma. Ho una richiesta, una richiesta. Quale? Quella che vi ho detto prima lì... Prendi un microfono, un microfono per Matteo. È lì. Posso usare questo? Ah, del maestro. Non mi permetterei mai. Lascia il microfono, Franco. Le lascio il microfono. Allora, senti questa. Allora, dategli un microfono. Aiuto, Matteo. Questa è... Questa è... Io ho questa versione, Matteo. Una stornellata. Una stornellata. Mi ricordo che facevate quando eravate insieme a Franco. Eccolo, eccolo. Allora, abbiamo fatto la versione 1 e la versione 2. Io questa sera ho la versione 2. Farei la versione 3. No. Comunque vorrei chiederti, se era una cosa sorpresa, come fai ad avere il testo? Perché io ho sempre due... Matteo, Matteo. Sì. La Mariana è come le sue valigie. Quando parti da casa per andare a fare la spesa, mette sempre tutte le valigie. Perché potrebbe darsi che vada in ferie anche. Esatto. Devi sapere che io qua sotto ho una borsa con dentro tutti i testi possibili, immaginabili. Tipo la Cappelletti, c'è, che ha il suo arm di situazioni. E vai. Allora, noi facciamo questi stornelli per un evento e riutilizzerei quel testo, insomma. Sì, anche perché l'altro non me lo ricordo. Allora parto io, eh. Ce ne fate sentire le mani, per favore. Su, su. Proprio brillante, magari. La canzone popolare è la più bella e per noi italiani è tradizione. Io però lo sai, Mari, che sono di mano, sono di mano di qui. Fai, fai un girotone. Non c'ho fatica. Ma sto palco è troppo grande e io mi sento un po' disagio. Me sento solo Secondo me ci vuole la Mariandina Eccolo lì Nel mentre che l'orchestra M'accompagna L'amico mio qui ripiaviato O ce l'ha tutti? Senti un po'? Dipi, dipi Perché si canto io E' una cuccagna Questo è vero, eh. Questo è vero. Te serva di lezione O mio Matteo Ho sbagliato Ho sbagliato le parole Tranquillo Tranquillo Amico bello Allora Mariandina Attento che ti canto Il menestrello Che spettacolo, io farei il nostro finale perché noi facciamo un finale dove poi uscivamo dal palco e rientravamo e scattava l'applauso Adesso io spero, dal palco usciamo sicuro, l'applauso lo speriamo, io partirei da qui Qui, dagli stornelli, ci siamo A me è piaciuto, a me è piaciuto Si vede che è un po' che non li facciamo, dai Gli stornelli di una volta che la gente sempre ascolta Noi li cantiamo E adesso sotto braccio Noi ce ne andiamo E buonasera, buonasera, buonasera a tutti quanti Buonasera, buonasera, buonasera a tutti quanti Buonasera, buonasera Buonasera a tutti quanti, buonasera, buonasera No, ti davo la mano No, ti davo la mano eh Grazie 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 che ci avete accompagnati, grazie Grazie ragazzi veramente Io avevo Grazie a tutti